Allora, io pensavo, e adesso ho setto, di prendere C'è un nuovo mondo, così ve lo faccio vedere Le sciaple mitologia greca Potremmo usare La legge logica 1.0.13 1.3 10.21 0.21 0.3 Beh, usiamo il mashup della mitologia greca Sarà un po' difficile, però Invece di fare un mondo Sopravvivenza Creativa Pacifica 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 Operatore No, ma che mi sa Mito Perfetto Perfetto Mantiene di inventare Generazione croce Guardiamo se è un mondo normale Un mondo strano Guardiamo Cioè, no, facciamo un mondo normale No, è un mondo tema Ragazzi Ragazzi Certo ci farà un video Almeno credo Credo che ci farà un video Sì Ah, guardate Siamo sbarcati Meraviglia Vediamo una rossa Alle barche Alle barche Che bello Che bello Che bello sto tempio Che bello sto tempio Un po' povero Ma vabbè Quella lì è la mia barca Non ho manco una casa Beh, iniziamo a farci Qualche un po' di strada C'è un mio Questa è una casetta Carina Niente male Beh Sì Ci sono i pilli C'è Usa molto Il fuoco Qua evocano Il signore Insomma È vero Credo erano Ancora politesti Ma non ne sono sicuro Qua dentro Povera Qua Andiamo su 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 Da qua possiamo Un po' entra a vedere Qua dentro Ci andiamo È un po' piccolo Eh Sapete Cioè Mi aspettavo più grande Non riesco a scendere Il tempio è abbastanza grande Ma so parkour Ma manco morto Mi faccio i parkour Guardate Guardate quello lì È un signore Importante Carri marcia Ma tu qua Qua ho avuto Tutte le cose Ma cosa Posso diventare Posso diventare Una loro Ah Ah Sì posso diventare L'imperatore Come fa Sono l'imperatore Sono l'imperatrice Ah Ah Miei sudditi No È un labirinto Figo Ragazzi andiamo pieno dal pozzo Guardiamo che è normale E proviamo Ma è gigante Sto labirinto Ho paura Guardia Sì è un pozzo normale Solo che si muore Di solito Ho più basso Da dove posso Entrare Cerchiamo l'entrata Forse da qua si esce Quindi questa qua E sicuramente È entrata Oh se non l'uscita Perfetto Piove pure Se vuole dirci Che non ce la faremo Perfetto Chissà dove ci porterà Questa strada È lunga Ci stiamo avvicinando Ragazzi vi giuro Che non L'ho guardato Ma Ho già fatto Giro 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 Ragazzi Due minuti Sopportatemi Rapidità Rapidità Com'è L'ho guardato Perfetto Perfetto Così Siamo anche più veloci Siamo anche più veloci Aspetta Ci prendiamo anche Per sicurezza Una night vision Luce Scegliere Di qua Scelta Di qua Ragazzi Ragazzi non ci capisco più niente Come sto ripercorrendo nei passi Ragazzi Ragazzi Non so per te Fatto da dio Sto labirinto Sono perso Di qua Di qua Di qua Mi sto intreppando Aiuto E adesso là Quindi devo Provare Ragazzi Mi sto perdendo Perfetto Verso di là Io riparto No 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 Questa è quella di Beba Qui Ok Iniziamo da questo Vai Gira Ho capito Per partire Obvio Bisogna andare Scegliere no, adesso ti può approvare un paura ho visto che dovrebbe andare abbastanza avanti Nick wow stiamo salendo questo secondo me ok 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 la libertà viva la libertà ma si sa già quella è quella ok mi sono mi sono persa vabbè ragazzi ci riproveremo nel prossimo video ciao e a un altro ciao e al prossimo video mettete like iscrivetevi al canale seguitemi su tiktok Sara di Cinecorno e attivate la campanellina e ciao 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 ciao